quinta corsa, una prova per 4 anni, sempre ad invito, sempre in 10 ovviamente alla via, 1 Coschive Luigi Cuozzo, 2 Cedro Bro Roberto Ruvolo, 3 Crinto Light Claudio Monte, 4 Cometa LL Edoardo Bacalini, 5 Ciro Jet Filippo Gallo, 6 Chanel Leone Enrico Antonio Maisto, 7 Cometa Petra Giuseppe Immobile, 8 Commander Crow Tommaso Gambino, 9 Claudia Feg Luca Lovera, 10 Charles Dario Di Maio. L'allineamento è completo e la macchina li lascia con molto veloci Cometa LL e Chanel Leone. Cometa che va a condurre, Chanel Leone che si presenta all'esterno, prova ad andare a chiedere strada a Cometa LL che per il momento difende lo steccato. Alla corda in seconda posizione c'è Crinto Light a precedere Ciro Jet, quindi Koski Ve avanti a Commander Crow, mentre prova ad avanzare per linee esterne Cedro Bro, trascinandosi Cometa Petral. I primi 400 in 29,2, con Cometa LL che l'ha presa decisamente allegra, si è ritratta in terza posizione Chanel Leone, avanti a Ciro Jet, che ora muove all'esterno in anticipo su Cedro Bro. I 600 in 44,7, davanti alle tribune. In evidenza c'è Cometa LL, nella sua scia Crinto Light, poi Chanel Leone, di fuori Ciro Jet che si trascina, Cedro Bro guadagna allo steccato, così Coschive in terza pariglia al largo, sempre Cometa Petral, 1 minuto e 2 decimi per la metà gara, con Cometa LL sempre in vantaggio, Ciro Jet che ora inizia a progredire con maggior decisione allo scoperto, i 1000 in 1.16,2 da parte di Cometa LL, Ciro Jet che ora va sul serio, va a lato della battistrada, la impegna, mentre Cedro Bro è sempre sulle tracce dell'attaccante, quindi lo scatto di Cometa Petral in mezzo alla pista, la dritta opposta alle tribune, passata in 15,1 con Ciro Jet che passa, Cometa Petral che arriva però cattiva a centropista, Cometa che insiste, aggira Cedro Bro e va a portarsi a diretto contatto con Ciro Jet che prova a replicare a metà della curva finale, sono in 2 a lottare la corsa con Cometa che attacca Ciro si difende, 10, Cometa attacca al largo, è passata Cometa Petral nei confronti di Ciro Jet, Cometa Petral che nel finale vince nei confronti di Ciro Jet, al terzo posto finisce forte Commander Crow su Cedro Bro. 1.15,5 Cometa Petral, ripresentata al meglio da Alessandro Pieropan, interpretata al meglio da Giuseppe Immobile per la scuderia Ceccovolante. La rivediamo nelle immagini, la bella figlia di Ringo Starr Treb a vincere con una lunghezza e mezza chiara nei confronti di Ciro Jet. La Morellina che nel finale vince nettamente sul favorito Ciro Jet che ha corso molto bene al largo ma si deve accontentare. Al terzo posto Commander Crow avanti a Cedro Bro, a raccimolare gli ultimi punti del quintino è Enrico Maisto con Chanel Leone.